Tony Damanti, classe 1990 di origini siciliane, cantautore, musicista e compositore, nasce a Catania ed inizia il suo percorso studiando il pianoforte. Volare fino a 30 ore per raggiungere il tuo cuore. Oltre ad avere la passione per la musica, inizia a scrivere qualche testo all'età di 14 anni per sé e altri artisti emergenti. In questa intervista, accompagnati da Alessandro Cozzetto, presentatore, DJ ed animatore, ci racconterà il suo percorso artistico fino ad oggi. Città, io voglio Benvenuti a tutti, oggi abbiamo il piacere di ospitare Tony Damanti, cantante e musicista. Allora, partiamo dalle origini. Quando hai scoperto che la musica sarebbe diventata la tua passione? Allora, intanto saluto tutti. Allora, diciamo che io sono partito, appunto, come hai detto già nella prima domanda, da musicista, quindi ho studiato il piano già da piccolo e ho iniziato a fare le prime melodie e poi ho inserito qualche testo, diciamo così, qualche ritornello, qualcosina, però principalmente è stato il pianoforte ad accompagnarmi, quindi ad aprirmi la strada su tutto. E invece qual è stato il momento in cui poi hai capito che questa passione si poteva trasformare anche in professione? Allora, l'ho capito perché iniziando a scrivere già qualche testo ho proprio venduto dei testi ad altri artisti, quindi da lì ho capito che la musica e i testi e tutto quello che c'era, che racchiudeva l'arrangiamento, piaceva. Allora ho detto magari proviamo, perché intanto si parte sempre avendo la passione, quindi pensando sempre alla passione, dopo arriva il lavoro ovviamente, però partendo sempre da quella cosa, poi pian piano vai avanti e da lì ho capito appunto che facendo sia la musica che i testi e componendo anche musiche a 360 gradi, ho capito appunto che si poteva fare questo lavoro ovviamente. Allora, ogni artista sappiamo che ha sempre una storia da raccontare. Tu da dove prendi l'ispirazione per scrivere e interpretare le tue canzoni? Allora, molte canzoni le ho vissute proprio sulla mia pelle, no? Perché poi comunque vedi magari tante situazioni, io ovviamente i miei testi parlano tutti d'amore ovviamente, e alcuni li ho passati proprio sulla mia pelle, alcune sono storie, quindi magari delle storie che tu vedi in giro e prendi ispirazione, e quindi sono appunto per metà che sono passate proprio sulla mia pelle, per metà che sono appunto proprio storie inventate. Comunque sono vita. Sono vita ovviamente, certo, sono tutte storie di vita ovviamente, certo. Allora, il tuo stile musicale come lo descriveresti a chi ti ascolta per la prima volta? Allora, il mio stile è diciamo un pop italiano partenopeo, perché poi alla fine io ho sempre cantato in lingua napoletana e poi che si fa questa differenza che poi non ha diciamo tanto senso, quindi tra il neomelodico e il partenopeo, perché alla fine è sempre in lingua napoletana, no? E io diciamo il mio stile varia un po', perché io appunto sono partito con la lingua napoletana, ho fatto anche un EP in italiano, però alla fine se tu canti l'amore lo puoi cantare in napoletano, lo puoi cantare in italiano, alla fine dovresti arrivare sempre a quell'emozione. Ovviamente la lingua napoletana ti dà un'emozione diversa perché stai cantando appunto in una lingua napoletana, perché poi dicono il dialetto, no, in realtà il napoletano è una lingua, come il siciliano ovviamente, no, perché alla fine le origini miei sono siciliano ovviamente, e quindi trasmettono poi appunto sempre delle emozioni diverse. E fra tutto il tuo repertorio c'è un brano che comunque secondo te ti rappresenta più degli altri? E qual è la sua storia in particolare? Allora, sì, diciamo il pezzo diciamo importante, tra virgolette, è il mio primo brano, che in questo caso è Sensazioni Magiche, perché è stato appunto il primo brano che ho creato e fatto ascoltare appunto diciamo a tutti. E poi diciamo pian piano altri brani, però diciamo non c'è proprio un brano specifico, ma diciamo che potrebbe essere sempre il primo, perché il primo è come l'amore, il primo amore non si scorda mai, diciamo, diciamo un po' quello. Allora, nel corso della tua carriera, ovviamente fino a questo punto, avrai vissuto sicuramente tante emozioni sul palco. Volevamo sapere se c'è
un concerto, un'esibizione che magari ti ha colpito, che non dimenticherai più delle altre? Allora, sì, il concerto diciamo che mi resterà sempre nel cuore è il primo concerto che ho fatto a Napoli, dove mi ha portato appunto sul palco per la prima volta il mio amico e fratello Carmine Diamante, ed era precisamente a Sant'Angelo in Formis. Quella è stata l'emozione che io non dimenticherò mai, perché appunto è stata la mia prima volta a Napoli e la prima volta appunto davanti a un pubblico napoletano, quindi quando io già vedevo la gente che canticchiava, perché poi è stata una canzone che già era uscita un po' di mesi prima, diciamo della serata, per me già quello è stato un traguardo. Quindi questa secondo me è stata la serata proprio che mi rimarrà, che non posso dimenticare mai, ovviamente. Niente, provo a immaginare, perché comunque io ho conosciuto Carmine, persona meravigliosa. Sì, veramente. abbiamo fatto appunto Ricordo- la prima serata qua in Sicilia, dove c'eri Sì, tu io- come alla fonia, ovviamente. Ricordo che era una persona meravigliosa, quindi forse magari il ricordo è anche per quello ancora più Sì, bello. sì, esatto. Allora, quando è importante invece il rapporto con il pubblico per te? Allora, secondo me è fondamentale, perché noi artisti siamo, diciamo, arriviamo a un certo punto grazie al pubblico, secondo me. Ovviamente è il pubblico che ci sostiene, sono loro. Io appunto sto intraprendendo lo spettacolo, appunto, poi ci torniamo anche dopo, che si chiama Cuori e Musica. Ho deciso questo titolo perché appunto i cuori sono il pubblico, cioè la musica la porto io, ma i cuori siete voi, ovviamente. Cioè, secondo me questa è la cosa fondamentale, quindi il rapporto con il pubblico, con i fan è fondamentale, ovviamente, in primis. Allora, il panorama musicale, come vediamo, è in continua evoluzione. Tu come vivi questi cambiamenti e comunque come riesci a mantenere la tua identità artistica? Perché oggi non è sempre facile. Sì, oggi non è facile, specialmente con l'intelligenza artificiale, quindi questi brani e tante cose. Allora, la mia originalità, diciamo, sono sempre scrivere parole che vengono dal cuore, parole che vengono vissute, e poi l'importante è anche l'esperienza che uno fa, perché studiando e facendo musica, comporre musica, la gente se ne accorge che in realtà quel brano è fatto con il cuore e non è fatto con un semplice computer. Quindi penso che un buon ascoltatore riesce a capire se quella canzone è uscita dal cuore, è uscita dall'anima o è uscita da un computer. Io penso che questo lo percepisce chiunque. Allora, un'altra domanda, volevo farti se ci sono nuovi progetti in arrivo. Sicuramente sì, perché tu sei sempre in continua evoluzione. Sì. Se potevi anticiparci qualcosa di quello che vedremo o ascolteremo nei prossimi mesi. Allora, ora è uscito il brano Notte d'estate, che dovrebbe essere il brano estivo. Ci sono altri progetti, c'è la seconda parte dell'EP, che abbiamo fatto l'EP chiamato Diverso, che è quello in italiano che dicevo prima, e ci sarà una seconda parte dove già abbiamo alcuni brani mezzi pronti, diciamo, e vari spettacoli che stiamo organizzando, oltre a questo qua del teatro, che è la prima volta che io sono al teatro, quindi sono strafelice, cioè per me è un altro traguardo, cioè oltre al palco di Napoli, questo qua in Sicilia ovviamente secondo me è un altro traguardo, perché veramente allora sto trasmettendo qualcosa di positivo, perché sai, qua non è facile intraprendere un percorso con questo genere musicale, ovviamente, quindi quando già ti danno la possibilità di avere un teatro, un qualcosa già di diverso, secondo me già hai trasmesso e stai trasmettendo qualcosa di positivo, ovviamente. Allora, se potessi lasciare tu invece un messaggio ai giovani, tanti giovani che sognano di vivere di musica oggi, quale sarebbe? Allora, io sto lavorando anche con tanti giovani e questa cosa mi fa molto piacere, perché quando arriva già un giovane da me che mi dice ho fatto inedito, facciamo una composizione musicale, per me già è anche un altro traguardo, perché è fondamentale studiare, è fondamentale farsi l'esperienza, però questa è una cosa molto importante, quindi avere già degli inediti da giovane, quindi vuol dire che già da giovane, cioè da piccolo già ci credi in queste cose, anche perché in questo periodo è anche molto difficile, perché come ci colleghiamo poi al discorso di prima con l'intelligenza, il testo lo puoi fare così, però già quando arriva magari un ragazzo, una ragazza che ti dice guarda io già ho scritto qualcosa e ti porta il quaderno capisci, oppure se ti fa 4 accordi con la chitarra, 4 accordi con il piano, già da lì tu dici allora la musica è musica, cioè la vera musica, ovviamente. Quindi do questo consiglio, di studiare intanto in primis, perché
studiare vuol dire avere poi una figura da professionista. Quindi puoi lavorare a 360 gradi con chiunque, autori, arrangiatori, eccetera, ovviamente. E poi farti anche la tua strada. Esatto, sì, però lo studio è fondamentale, quindi quello che consiglio ai giovani è intanto studiare, crederci sempre e poi farlo sempre con la passione. Non pensiamo ai soldi, perché i soldi non ci portano a fare questo, ti porta prima alla passione, poi ovviamente la passione diventa un lavoro, però dobbiamo partire appunto con credere in quello che facciamo. Allora, prima di salutarci, vuoi dedicare un pensiero ai tuoi fan e a tutte le persone che comunque ti seguono sempre con affetto, so. Sì, specialmente sui social, che dà anche una grande mano ultimamente, perché sai, i social, cioè una volta non c'era YouTube, non c'era Instagram, quindi era molto molto difficile arrivare a tanta gente. Adesso con YouTube, Instagram, Facebook si arriva ovunque. Io ringrazio di vero cuore sempre chi mi segue, chi mi segue anche da una vita, quindi in primis sono i familiari, ovviamente tutti gli amici che ti sostengono da una vita, e li ringrazio perché veramente mi danno quella forza di andare avanti, quindi di scrivere sempre brani nuovi, di fare nuova musica, di fare sempre spettacoli, perché è grazie a loro ovviamente che succede tutto ciò, quindi grazie veramente a tutti. Tony, grazie a te per essere stato con noi per questa Grazie. chiacchierata. Ti facciamo Grazie. in bocca al lupo per i tuoi progetti futuri. Grazie. E speriamo di rivederti presto. Ovviamente grazie anche a tutti voi che ci avete seguito e alla prossima. Grazie, ciao.